preghiera a san michele arcangelo per ricevere una grazia nel nome del padre del figlio e dello spirito santo vieni santo spirito manda a noi dal cielo un raggio della tua luce vieni padre dei poveri vieni datore dei doni vieni luce dei cuori consolatore perfetto ospite dolce dell'anima dolcissimo sollievo nella fatica riposo nella calura riparo nel pianto conforto o luce peatissima invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli senza la tua forza nulla è nell'uomo nulla è senza colpa lava ciò che è sordito bagna ciò che è arido sana ciò che è sanguina piega ciò che è rigido scalda ciò che è gelido drizza ciò che è sviato dona ai tuoi fedeli che solo in te confidano i tuoi santi doni dona virtù e premio dona morte santa dona gioia eterna san michele arcangelo patrono carissimo dolce amico del mio spirito contemplo la gloria che ti colloco a lì dinanzi alla santissima trinità vicino alla madre di dio umilmente ti prego ascolta la mia preghiera ed accogli la mia offerta glorioso san michele qui prostrato mi dono mi offro per sempre a te e mi rifugio sotto le tue ali splendenti a te affido il mio passato per ricevere il perdono di dio a te affido il mio presente perché accolga la mia offerta e ritrovi la pace a te affido il mio futuro che accetto dalle mani di dio confortato dalla tua presenza michele santo ti supplico con la tua luce illumina il cammino della mia vita con la tua potenza proteggimi dal male del corpo e dell'anima con la tua spada difendimi dalla suggestione diabolica con la tua presenza assistimi nel momento della morte e conducimi in paradiso al posto che mi hai riservato allora canteremo insieme gloria al padre che ci ha creati al figlio che ci ha salvati e allo spirito santo che ci ha santificati amen glorioso arcangelo san michele che in premio del tuo zielo e coraggio mostrato per la gloria e l'onore di dio contro il ribelle lucifero e di suoi seguaci non solo fosti confermato nella grazia insieme con i tuoi aderenti ma fosti anche costituito principe della celeste curte protettore difensore della chiesa avvocato dei buoni cristiani e consolatore degli agonizzanti permetti che a te rivolto ti preghi di farti mio mediatore presso dio ed ottenermi da lui le grazie che mi sono necessarie padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male ame ave o maria piena di grazia il signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte amen gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli ame glorioso arcangelo san michele si invita ed in morte nostro protettore fedele oh principe gloriosissimo delle milizie celesti san michele arcangelo difendici nei combattimenti e nelle lotte terribili che dobbiamo sostenere in questo mondo contro il nemico infernale vieni in aiuto agli uomini combatti ora con l'esercito degli angeli santi le battaglie del signore come già pugnasti contro il capo degli orgogliosi lucifero e gli angeli decaduti che lo seguirono tu principe invincibili soccorri il popolo di dio e procura di la vittoria tu che la santa chiesa venera come custode e padrona e si gloria di avere a suo difensore contro le malvagie dell'inferno tu a cui l'eterno ha confidato le anime per conturle nella celeste beatitudine prega per noi il dio della pace affinché il demonio sia umiliato e vinto e più non possa tenere gli uomini sotto la schiavitù nel nuocere alla santa chiesa offri al trono dell'altissimo le nostre preghiere affinché le sue misericordie scendano toste su di noi e l'infernale nemico più non possa sedurre e perdere il popolo cristiano così sia san michele arcangelo a te che sei il principe di tutti gli angeli affido la mia famiglia vieni davanti a noi con la tua spada e scaccia ogni sorta di male insegnaci la via che porta al nostro signore te lo chiediamo umilmente per intercessione di maria santissima tua regina nostra madre amen invocazione a san michele arcangelo nel momento della prova sotto le tue alimi rifugio glorioso san michele ed invoco il tuo soccorso con la tua potente intercessione presenta a dio la mia supplica ed ottienimi le grazie necessarie per la salvezza della mia anima difendimi da ogni male e guidami sulla via dell'amore e della pace san michele con la tua luce illuminami san michele con le tue ali proteggimi san michele con la tua spada difendimi amen nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen